La mia cucina da sogno è passione. La mia cucina da sogno è silenzio e rumore. È la nonna che dice di non mettere troppo sale, che si nascondono i sapori veri. Lei che si mette ancora il grembiule nuovo per l'appuntamento di Natale con i ravioli. La mia cucina da sogno è fatta di sedie che si muovono continuamente sul pavimento, di posate d'argento che riempiono i tanti cassetti, del piatto sbeccato della zia. La mia cucina da sogno è fatta di terra e di mare. Non ha bisogno di storie particolari. Ha il profumo del salmastro e l'odore della terra abbattuta dal sole. Ha il colore azzurro terzo del cielo su azzurro profondo del mare. La mia cucina da sogno è mille mondi e mille colori.